Ciao Stefano, buona cosa ancora, ci risentiamo Grande Peppe Peppe senatore senti Banana Perugia, buonasera Ciao Banana, buonasera Nelle terre di Perugia, per i sentiti, buon anno, banana Io le stai con il Flessio Marsala, io sto scendendo giù a volte Ciao Alfonso, buonasera e cordialità, senatore del Salute, buon anno, mi ambito Ciao Peppe, buonasera, buon inizio 2022 Qua Peppe, sempre alle solite, abbiamo preso una collinetta, montato un'antenna sopra la macchina Peppe, salutando anche l'amico là, direzione sud Tutto qua Peppe, stiamo registrando qua per fare un po' di materiale K K Forso, buon anno anche a te, buon divertimento allora, buona serata Mi ha fatto decidere di sentirti Ciao Banana Andiamo qua a darci una sciacquata Grazie Peppe, buon proseguo di serata E ce la risentiamo, dai Buona QS Greca di tutto quello che fai Peppe Bella risentita Sentiamo un po' l'amico direzione sud, se lo ricevo, eh Ma le condizioni qua sono critiche Certo Stefano, io ti sento, buonasera